Al bar sulla spiaggia c'è la calca per annoiarsi. Il vecchio che cammina col costume rosso ha la pancia piena di birra e noccioline. Non sente il disagio perché è il disagio puro. La gente ride mentre si muove. È il simbolo della mia città. Si impende in qualche passo di danza, guadagnando solo battute crudelli e occhiate divertite da guardoni. Legala grugniti violenti e volgari al borghese che ascolta Rino Gaetano o De Andrè. Ormai i borghesi, anche loro, per colpa del pubblico. Ha la faccia piccola, sul corpo tondo e regolare. I suoi occhi sono due tagli che denotano una serie di patologie. Con un corpo di ginocchia si rende ad una massa di imbecilli e diventa poesia per uno scrittore del cazzo. Nella sua rossa purezza è genio puro, è intonso e autentico. Intorno a lui ballano le bestie, un cartellino timbrato e i segni della cinghia del padrone. Nella noia che genera noia, nella mediocrità che genera l'odio.